Musica Un saluto a tutti ragazzi da Messi91 Allora, prima di dirvi qualunque altra cosa, anche se avrete già visto che questo è Mass Effect 3 Volevo dirvi che il lunedì verrà sospeso Amnesia O meglio, verrà comunque portato avanti, ma in modo non più seguente Cercherò altri giochi da mettere il lunedì In quanto a me sta piacendo poco Amnesia e a voi sta piacendo ancora meno Perché è il video meno seguito sul canale Quindi, fino a che non uscirà un altro gioco che mi piacerà così tanto da farci partire una serie Caricherò gameplay casuali Vedi Mass Effect, vedi la partita casuale su COD Vedi una puntata di Retro Zone O magari anche la puntata di One Piece che devo finire Ok, detto ciò vi lascio alla prima delle tre partite registrate su Mass Effect In compagnia di Samu Shinoda Hai finito con sti caricamenti, gioco pattume Ehi, siamo calmi Ciao, ciao Oh, mi senti? Certo Oh, mi senti? Certo Oh, mi senti? Oh, mi senti? Ma basta Aspetta che mi metto la tutina uberpogua viola Vedo cambia colore Sia mai che io giochi con un tizio colorato di vero Se vuoi una complica di moda baisamo Ma non ho dei colori, ma che schifo No, allora, primario o viola? Ho detto viola! Viola! Eh, ho detto viola e questo è un colore patacca Viola! Con riflessioni azzurri, ma che figo Ma no, riflessione precisione è cacca Sì, abbastanza Sì, fa schifo, lo so Ma io ho Aspetta, ti dico l'arma che sto usando io Che non mi ricordo mai come si chiama Che non è questa, perfetto Io uso il Faston 1 Perché c'ho l'1 Se ce l'hai più avanzata è meglio Ma 1, tengo a creare, magari Niente pistola, pistola e pattughe Con le mani, con i pattugli nelle mani Più 55% Aspetta Ah, ottimo! Ah beh, sono a livello 4 Tenzene non morrò mai Salarian, il medico? Ma muore Ovvio, sto a livello 4 con una lucertola troppo sviluppata Tipo Mi sa che non ho messo pubblica Non ho messo pubblica, mi sa Mi pare di sì Mi pare? Perché tu lo puoi guardare se ho messo pubblica o no? Sì, c'è scritto slot pubblico o slot privato Ah Io in realtà leggo nella tua mente, quindi lo so già Ah, va bene, va bene Eccolo qua Guardate Samu che si materializza da nulla verde fashion Guardate un po' verde smeraldo Sì, vorrei presentarvi questo colore estivo Devo fare Le giornate sono in gioco Sì, quando c'è un po' di pattume in giro Come qua, che c'è la nebbiolina Ok, premetto che non ho mai usato questo personaggio Quindi potrebbe essere il pattume più pattume che c'è Anibali Ma chi spade, che non c'è nessuno Non c'erano Che è sta roba? Guarda, questi sono i nemici più furbi che ci stanno in giro Guarda, quello dove è andato? Guarda che mi sono sdoppiato, Samu No, vabbè Ok, no, devo vedere un po' gli attacchi Allora, quello si sdoppia All'altro è incenerimento Mi si è baggato uno, guarda qui ROT Fammi una foto a fianco Eh, l'abbiamo notato che ce n'è solo uno Si vede solo il piede però Mi dobbiamo far venire male ai piedi Ah, si pensa al mio doppio No, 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 riscoprendere Prova a smisciarlo No, ti prego Vedo, ho martellato su piedi No, vabbè, non vuole Ma stiamo scherzando No, sparagli al braccio Sparagli al braccio Stiamo scherzando Ma vaffanculo L'ho sparato mezz'ora io Poi arriva lui Gli sputano l'occhio Stanno arrivando L'altra volta ci si è baggato Tipo un devastatore Dentro una parete proprio Non è proprio uscito E si è stato rigenerato Nella parete non sciato Dove quando hai killed C'era poco Chiamava mob Si sono i miei amici Non fanno un caso Sono potenti quanto uno spunto Il momento di ricaricare Ma ti ho detto che da privato Non andò nessuno Ma perché puzzi? Eh, puoi Vai, ti proteggio io Ah, no, ma non devi stare Allora, c'è ciò No, non c'è ciò No, non c'è ciò No, ripristino Ma ti ti vuoi tu Siamo ci mapportico E infatti mi sono fermata perché è senso Sono fuggito Non abbiamo abbastanza tempo per portare a terra Ma lo stiamo in due Eh, non è che E dove è uscito quello? Che ne so Delle due piedi Diffrombabile Ciao amico che fa moonwalk Ma comunque Guarda, guarda, fa moonwalk Abbastanza Abbastanza gay con la tutta Tu dici La tazza gay Sveiccia Abbastanza Sì, ma non arriva nessuno Che tenete paura? Eccoli Eccoli No, scu' fatto il fuoco Non ho trovato l'attacco corpo a corpo salvi Dio Dio No, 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 no Eh, ho, troppo tanti odio Oh, ho, ho E dovevo provarlo su qualcuno Ehm, è ottimo divino Ottimo Guarda, and roverzi un po' la bella per un attacco che non fa per cui oppure un po' cacca che cade il verità popolo condizionato no devo potenzialo un posto salaria in pattume se no c'è veramente non toghi un calcio l'arazzo gay ma pure come cosa fa di povera di viso ah di viso sono gay ok vediamo se posso vedermi in viso no non posso peccato samuti odio il nemico si sta riorganizzando nnnnnnnn oh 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 rica a vota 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 guardate american horrorista è una cosa da un pericolo diventate matti pure voi bellissimo si è bellissimo ma ti fai pazzire specialmente è quello attire curi andate è un killare quello lì grosso eccolo qua lagga lagga è entrato uno come si chiama? killer incognito ah sei italiano quindi perfetto devi esserlo per forza comunque in questa in questo gioco non parla nessuno boh parlo solo io comunque voglio vabbè parli con me non è che parli da solo come gli arabi eh ti gambe obb gli arabi parlano da soli coverus ovviamente tu non capri un cazzo ma fanno io troppo samu ti odio vediamo come oggi quando è blu no no è figo se sei italiano spara killer incognito il nemico è ancora attivo attenzione è italiano come il mio piede perchè tuo piede arabo ovvio però mi guarda male non so se gli sto sulle balle a prescindere tutto brutto ma si ma è tutto giallo sembra una banana il tuo piede il tizio madonna ti devi far vedere parlo di sto tizio pattuno ahhh oddio madonna che spaventa avanti che troppo oh che sto rumore che sto rumore ah e samu che smash ecco questo rumore ovvio c'è ancora uno in giro però eccolo è mio è mio ma guarda solo ti odio con tutto il mio cuore salaria che motivamente non so sta cantesta c'è posto solo lì fai l'idea che l'altro tizio non l'ho ancora visto tizio fermati affidiamo affidiamo ah ok non sei brutto è brutto brutto sono dei rumori che arrivano dei rumori che arrivano che cazzo vuol dire ah ah cazzo lo sta messo vicino no vai esca distraili tutti entriamo avvicini dov'è? è andato eccolo addio amico attenzione di trasmissione vicina avvanzare potenza al minimo urge alimentazione ah ma c'avete sto drone a portare in giro mhm muovete muovete che è? battumino moroso assalamatemi anche un pochissimo il drone è grande quando il mio siate oddio ci sta un brutto ci vedete mando la mia esca vai vai si ma non se la fila di striscio la mia esca guarda che bellina vai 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 prenderla ma si vede che ha te piccolato ma non è vero bomba bomba ecco ma perchè l'unica idiota che muore so sempre io è mancato poco no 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 se non gli parlo sede grazie a me mi ha messo uno supporto brutto abbastanza abbastanza ma guarda ma se sei tu e il cosa fai ultimo rimasto bu ma ti pare che io faccio moonwalk e nello stesso punto guardalo guarda no no ma perchè secondo me duplica le mie mosse mollo che chiamo aspetta cioè oh c'è eh che ti ho detto vedi che fa quello che faccio io no vabbè no vabbè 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 sarà ricca no co ho fatto vino motor non ho una piccola c'è il suo danno musico l'as Davao il warum ma no com Anglico mi dispiace ma al momento non ti posso aiutarsi comprocchia di Nap troubles Ma sto a crepare di nuovo Vai esca Magari gli spara Vedi che gli sparano Arrivo tizio Cioè oddio ci provo Mi sa che è morto Perché io non recupero più gli scudi Porco pattume No basta Salarian mai più ragazzi Salarian è la razza più inutile Che si sta sulla faccia del pianeta di Massef Oltre ad essere gay Oltre ad essere gay c'è pure inutile Vabbè che è livello 4 quindi poverino Eccoli Ti levi davanti che non vedo un emerito buffo Ecco devastatore lo colpiamo Vaffanculo sono lanciati Vaffanculo C'è un'altra Di devastatore Altri due Io vorrei sapere che cacchio è sta cosa Ancora l'ho capito Quei questi non esistono proprio Ma devo che ha nervi Cosa Vaffanculo di merda Ricevuta Eh se lo faccio Non hanno fastidio Che grassone quei brufoli No Queste non ti danno fastidio Sì abbastanza Anche perché sono abbastanza immortali Queste soggetti Sì abbastanza Sì abbastanza Sì abbastanza Sì abbastanza Si non fate caso a Samu che canta canzoni a random Mi sono incastrata Ah ok 80.000 tonnellate di crogan in testa Crogan mi ha detto pure idiota Non so se a me o te Ma chi? No il mio crogan ha detto idiota a random Ah no ce la dà con te Sicuro proprio Beh Io attivi i sifoni Mi spara la ghiscia I famosi sifoni To vai segui il mio tizio ghiscia Non prendere me Oh ci siamo Ma lei fa quando lo se ne accorgi per te Secondo la Ma no lei è ghiscia non lo vedi Sì l'ho presa io la banshee C'è cagà brutto Non lo brucia Non lo brucia Non lo brucia No se lo muoio Aia La tua missione è attivare coi bersagli Capite me non vi attive il sifone Eh ci sta un tizio brufoloso Ah bene bene Mi caga Aspera amico aspera Aia Aia Oddio Oddio Mi ha ucciso un'infezione batterica Che cosa mi ha ucciso non c'era nessuno Cosa Non c'era nessuno Cazzo è svenuto Ma c'era un bruto veramente Che è arrivato dopo Che c'era le cose sconti su di voi Ah ok Capisco Ah Oh Madò che casino Devi una cagare Boh ho finito pure le munizioni Ottimo Per di qua Ma c'è un ragnetto Stiamo esaurendo il tempo Eh sto esaurendo le munizioni piuttosto Oh trovate il sifone Bravo distrailo Vedi che non lo sanno Che non sono io Ovvio Cioè i cannibali sono la cosa più idiota che c'è in sto gioco Tu ne ammazzi uno Tutti si fiondano per mangiarselo Ma sono dei mangiò banano Ma si mangiano uno con l'altro Oltre che il mangio fanno occhi che dei guerni Mangia fanno occhi Ma non le mangiava ma vabbè C'era fin del niente Ma si Eh vabbè se io sparo il mio coso fuoco E voi mi rubate la kill però siete pattume Sarebbe il coso fuoco E con questo voi intendo tu E con questo tu intendo Samushinoda Ah ok Non mi rubare le kill Solo perchè si dicevo solo la mia tuttina Ovvio ovvio Dov'è? Ah già fatto Stuclatelo Fate attenzione Ma è finito già Ah cioè già meglio Non si cambia sto pattume di tizio Ma la mia storia è così simpa mamma mia Qui è tua L'ammetta Quando muore è una storia quindi Ma smetti la c'era un nemico che cazzo vuoi Poi c'è uno con il lanciamissi di un colpo ci c'è un brutto Un po' Ah si lanciamissi di shot Se si può dire shot su Massefer Perché fa un po' schifo ma Così Beh di shottava ne era brutto Eccelata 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 C'è una palla in mezzo alle balle Ok Una pallina Tipo un drone Siamo in tema natalizio Sì una palla natalizia gialla Dai dai vai a mangiare il tuo amico che così io ti sparo Ma dai fuggito invece Eh vabbè c'è il tizio col cecchino E sa tutto lui Guarda guarda sto covers ma no Tu e il tuo raptor Coward Coverus E' la versione evoluta Caseno Io non c'ho più di munizioni Ma le vado a piglia 16 no Cambiata idea non le vado a piglia Tutti via Tutti via Samu Grazie eh Volevo ucciderlo io sto strunt Devo restare qui ma c'è una misura Vieni qua brutta me Guarda quello Guarda quello Guarda quello Guarda quello Oddio Mi hai fatto perdere i soldini Win Naturalmente si intermezzo di tagli Fin da che non ci siamo Dio Sì c'è un'interferenza come no C'è un disturbo Sto computer di merda Fa Indeferenza Oddio Oh Oh alleluia No a me si è bloccato prima Ok ragazzi per oggi è tutto Ricordatevi di lasciare un bel like Un bel commento Ed iscrivetevi al canale Alla prossima Alla prossima Alla prossima